Non è facile dirti che mi manchi A che gli occhi? Carmen! Stiamo insieme Sai che cos'è questo? È un inseparabile Da chi? Da me Carmen, tu non puoi stare qua, lo sai? Cerchiamo un posto nuovo Io e te e la bambina Un posto dove non c'è il mare Dove non c'è niente di tutto questo Sono tutti d'accordo Me la portano via Tu gli metti la mano qua E loro pensano che cosa? Che tu sei la mamma Tu non sei nessuno per me figlia Giada! Fammi parlare con la bambina Volete togliermi la bambina? Se non la posso vedere io, mia figlia Non la vedete più nemmeno voi Picca puttana! Come ti senti? Fa schifo, vero? Voglio vedere Giada Esci fuori di testa e nessuno ti ascolta Io non voglio cancellare niente Voglio tutto Anche le cose brutte, tutto Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!